Ciao, buongiorno, buon fine settimana a tutti. Oggi rispondo con un video a una domanda di Emanuele che può interessare a molti di voi. Mi dice, va bene, è facile partire e venire lì, però quando poi arrivo lì, che lavoro consigli di fare? Cos'è che manca alla isla? Io il consiglio che do a tutti è sempre il solito: venite a fare qualcosa che sapete fare bene, qualunque sia il lavoro. Alla isla, grazie a Dio, non manca nulla, però ci sono delle cose che possono essere migliorate e migliorate molto. Per cui venite a Margarita tranquilli, guardate la situazione, perché non esiste venire in un paese che non conoscete senza avere un'idea minima di quello che trovate. Una volta che venite, fate un giro, conoscete gente, parlate con persone, informatevi direttamente. Più informazioni raccogliete e più avete una netta sensazione di quello che può mancare, di quello che può essere un buon commercio, un buon negozio, un buon lavoro. Personalmente io penso che in questo momento hanno un vantaggio, e parlo di vita quotidiana, quelli che sanno fare qualcosa con le mani, artigiani, gente che sa fare l'elettricista, l'idraulico, il muratore, il falegname, chi sa montare pannelli elettrici, che sarà un boom quando cominciano qui a Margarita, perché abbiamo qualche problema di elettricità e quindi se uno ha una villa, una casa, un appartamento e sa che con i pannelli elettrici può risolvere il problema di acqua e spesso è di luce, perché qui di luce e spesso è di acqua, perché qui l'acqua in molti casi, soprattutto nelle case che stanno fuori dai centri abitati, vanno con autoclave e quindi sono legati al discorso elettrico. Secondo me chi sa fare questo lavoro avrà un ottimo risultato, però ripeto, no, l'importante, la regola numero uno, che poi vuol dire niente, tutto ma vuol dire niente, ma è molto semplice comprendere quello che voglio dire. Se venite qui, pensate che qui non è che venite in un deserto o che venite in un luogo dove non ci sono, dove non c'è quello, dove non c'è quell'altro. A Isla Margarita c'è tutto. Se venite, cercate di fare il vostro lavoro, quello che sapete fare bene, e farlo meglio di loro. Di loro nel senso gli abitanti del luogo, perché in Venezuela, ma un po' in tutto il Sud America, c'è un po' quello che sembra, sai, vabbè, ci si pensa domani, vabbè, ora ho fatto il lavoro, funziona la luce? Sì, funziona, ma ci sono dei... Sì, però vabbè, domani ripasso. Invece avere un sistema di lavoro responsabile, corretto, a buoni prezzi, qui qualunque lavoro è un buon lavoro. Un altro lavoro che mi viene a mente è il meccanico. Ci sono vari meccanici all'isola, però ripeto, come ho detto prima, è un po' il vediamo cosa succede. Invece una buona officina meccanica avrebbe un grandissimo risultato. Una delle domande che mi fanno sempre, anche persone con cui parlo direttamente di questa cosa, mi dice, vabbè, ma in Venezuela nessuno ha i soldi per... No, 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 no. Non vi sbagliate. Come ho detto in altri video e come ridirò sempre, Venezuela ce n'è almeno due, Margarita ce n'è almeno due. C'è quelli che devono arrangiarsi e c'è quelli che hanno un tenore di vita che anche un professionista affermato in Italia se lo sogna. Perché sarebbe un discorso molto lungo da fare e complicato, perché ha a che vedere con politica, con aspetti socio-economici. Andiamo al dunque. In Venezuela, vi faccio l'esempio del meccanico, se uno sa mettere le mani su BMW, Mercedes e tutto il resto delle cose, che ormai le macchine sono super elettroniche, e si dota di una conoscenza e di un'attrezzatura idonea, fa i soldi, paga poche tasse e soprattutto lavora
tranquillo, senza tante leggi e leggettine. E così è il falegname, l'elettricista, l'idraulico. Un buon negozio di situazioni di materiale che ha a che fare con l'elettronica, perché c'è tutto. Però io l'altro giorno cercavo, proprio per fare i video, ora non so come si chiama, però qualcosa dove si appoggia al telefonino e che se te ti muovi segue la tua faccia e il tuo corpo e continua a registrare, e gira, non lo trovo. Trovo qualcosa di simile, cinese, a basso costo, però se vuoi un qualcosa di professionale, vuoi un qualcosa per fare video un po' meglio rispetto a quelli che riesco a fare, non lo trovi. Per cui, ripeto, c'è tutto, però tutto è migliorabile. Per cui, se venite in Margherita, se venite a vedere, parlate con la gente, è talmente lampante vivendo questa cosa qui, che chiunque di voi si può rendere conto in qualunque momento che tutto quello che c'è può essere fatto meglio. Non parlo volutamente di ristoranti, alberghi, gelaterie alimentari, perché ce ne sono tanti, però se lo sapete fare in Italia e siete buoni a cucinare, a vendere, a preparare pizza, venite, perché lo spazio c'è anche per loro. Un buonissimo alimentari, come esisteva dalle nostre parti una volta, non so se esiste ancora nelle grandi città, penso siano quasi scomparsi, ma in qualche paesino può darsi ci siano ancora. Un alimentari come da noi, dove si fa dei gran bei panini, con dei gran bei salumi, con il formaggio particolare, con tutto questo, sarebbe all'Isla Margherita un boom eccezionale. Dice, ma i venezuelani i panini li mangiano, i salumi li mangiano. I venezuelani non sono arrivati da Marte né da Saturno. La roba buona e piace a tutti, per cui se piace a noi, piace anche a loro. Quindi, signori, fatemi domande concrete, proponetemi cose di cui informarvi e io vi informo con molto piacere. Raccomandazione, sempre, la ripeto per la terza o quarta volta in questo video, non mettetevi a inventare niente, fate quello che sapete fare bene. E qui avrete ottimi risultati. Un clima eccezionale tutto l'anno, una tranquillità di vita che non ha niente a che vedere con quella europea, e soprattutto quello che guadagnate, a parte una piccola parte che sono di tasse, come è giusto pagare in qualsiasi paese, piccola parte, il resto ve lo mettete in tasca, ve lo spendete come vi pare, in contanti, in carta di credito, in assegni, in cosa volete voi, senza che nessuno vi metta limiti di ritiro, limiti di contanti. Anche questa è libertà. Ok? Quindi, iscrivetevi al canale, ragazzi. Fatemi domande. Abbiamo questo rapporto di discussione costruttiva e le cose saranno sempre molto più facili rispetto a quello che possono sembrare.